Non smettete di credere, non smettete di sperare, il sogno americano vi aspetta, adesso! Lei è mia sorella. Deve essere espulsa. Macca, ti farò uscire da lì! È una donna speciale, lo sento. Mi puoi aiutare, la prego. Un momento. Lascio qui mia sorella. Vi aiuterò io. Posso farla uscire dall'isola? È difficile, è costoso, ma si può fare. Lei è Eva. Ci vogliono tanti soldi per farla uscire da lì. Ho tante scopate. Cosa cerchi qui, in America? Voglio essere felice. Signori, all'Illimity! Vi accoglio a braccio forte! Saranno generose con voi se lo sarete con loro. Lo so che mi giudichi. Io non giudico nessuno. Tu non l'avrai mai. Non mi dire, ti sei innamorato di lei. Posso aiutarti con tua sorella? Ti odio. Non me ne vado senza mia sorella. Tu non ti mui? Non ti prendi. Non miagra. Tu non miilti. Non mi�로.